E adesso ascoltiamo Margherita Trupiano che si sofferma su quanto accaduto ieri, che ha finito inevitabilmente per macchiare una giornata di sport e di festa per la città di Agrigento e per il suo territorio. Ecco la sua analisi, vediamo. Nel giorno in cui la città si pone al centro dell'attenzione dei media ricordando il messaggio, anzi l'eredità lasciata qui da San Giovanni Paolo II, un'eredità fatta di antimafia, di rispetto dei deboli, di richiamo all'ordine e ai sani principi, ecco che qualcuno pensa quasi diabolicamente di agire in assoluta difformità. Lo fa con un gesto plateale, infrange una fascia di sicurezza che si trova lì proprio per garantire lo svolgimento di una gara e la vita di chi a vario titolo ne è protagonista, falcia un padre di famiglia riducendolo in fin di vita. Doveva arrivare subito da qualche parte, poco importa cosa accadesse, doveva raggiungere la sua meta. Il fatto induce irrimediabilmente a porre un interrogativo, riflettere in maniera profonda su cosa significhi rispetto delle regole per questa società in generale, ma per un Sud in particolare riottoso all'imposizione di qualunque norma. Riflettere sul fatto che la prepotenza e la prevaricazione rientrano in un più vasto concetto, che è quello mafioso, che di queste caratteristiche si nutre e attraverso le stesse si allarga. Quanti adottino questo modus comportamentale sappiano di avvicinarsi a quella mafia che a parole combattono, perché prepotenza e prevaricazione connotano una tendenza a delinquere. L'educazione è una forma di civiltà, il rispetto delle regole è una forma di garanzia, la tracotanza non è furbizia, è ignoranza che non si misura con il titolo di studio, ma con la incapacità di comprendere quali siano i limiti imposti dal diritto che tutti, in quanto esseri sociali, possediamo. Bisogna ripensare quella voglia di ciascuno di raggiungere sempre e comunque i propri obiettivi, calpestando e aggirando qualsiasi ostacolo posto. È necessario al fine di salvaguardare un equilibrio senza il quale non c'è futuro.